Tranquillo, ma non piangere, con quei amichetti che stanno giocando Ma che fai? Ti soffiltano, ma dai, mamma mia Che è? È bellissima Non fa così, è vero, la barietta è bellissima, ma anche tu hai le tue qualità Che c'entra Alba, che c'entra Alba Senti, Alba è bellissima Senti, Alba è un'amica mia, me lo dice sempre, serena come vorrei essere come te Guarda, per favore Questa è bellissima, questa è bellissima Ma chi è? La poesia La poesia? Ho scritto una poesia per loro Loro chi? Loro, da copia Ah, una poesia, così dici, sentono il poeta Ma poi si ha sentito questo sentimento, ha detto, ma io lo voglio dire, lo voglio dire Ma si ha sentito proprio da dentro E' un poesia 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 Lo so Mi sento tutta La mia pelle d'oca a me, guarda, la pelle a pollo subito Ma non mi è una cosa terribile Allora Ode alla famiglia brutta copia Ode? Ode Ma chi c'è Ode? Se sono due mesi che stiamo qui e ci sentono proprio, ma che dici Ode? Cioè se sono filati di pezzo Quasi c'è Ode? Un Odino Odino? Odino, che è anche una citazione storica così Odino alla famiglia brutta come Odino Oh, Vivianna, Vivianna, si dolce come la panna Buona, buona No, la panna, non è buona, mi piacciono i dolci, le panna e il caffè Mentre te, oh a te Danilo, non pende neanche un filo Preciso, che ragazzo, ho visto che c'ha dei vestiti perfetti, senza fili, brava Con te Nicola Nicola Il programma vola Infatti sempre in aero che ragazzo, ma si sposta da un continente all'altro, è meraviglioso A te Renzo, tutte le sere penso Penzo È una licenza poetica? Ma se ne dici, manca la licenza elementare, ma che se c'è Penzo, Penzo Ti dico che c'è una zia che sta a Frosinone, va bene così l'accendo Penzo, vabbè, è fatta un po', diciamo, straniera, questo pezzo, bravo Che è la tosse? La tosse? Che è? Oh, che è? Oh, non è andato qualcosa da attraverso? È il gorgoglio? Il gorgoglio È il gorgoglio del sentimento? Mi sto facendo il sentimento? Sarà il stomaco, se ne dicevamo, fanno un po' fanno Sì, vabbè, comunque dai, il gorgoglio, vai Ho ho ho, la vostra trasmissione ci riempie Oh, che va bene Il cuore Il cuore Ma che è? È fai... che è? È gli occhi Guardi gli occhi? Ma perché non fate entrare anche i farlocchi? Beh, certo che... Oh ho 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 Dai, la fai Mi spiace, dai, lo so, lo so, lo so, dai, ti sei commosso? Ma quale è commosso? Ma mi stanno in piedi, la serena, ma mi sei montata su un piede, leva il piede, leva il piede, ma io no, leva il piede, lo prendiamo pure il pavimento. Oh, oh, piede di Marco, dove vai? In un altro varco? Io ti seguo, lenta lenta, e ne mangio la polenta. Grazie a tutti.